Ciao a tutti ragazzi, durante il mio ultimo live ho portato il giochino delle dieci canzoni, cioè io ne ho fatte dieci perché sennò diventava troppo lungo. Praticamente ho unito dieci o strofe o ritornelli facendone una canzone sola usando solamente quattro accordi, cioè sono unite le strofe e i ritornelli senza interruzione e userò solamente il Mi minore, il Do, il Sol e il Re. E niente, oggi volevo riportarvelo così su YouTube, tanto per divertirci un po' insieme. Allora, volevo partire da una canzone famosissima italiana di Max Pezzali che fa così. E vedo i pari dell'auto che mi guardate sempre a non chiedermi chi cerchiamolo. E' forever young, I wanna be forever young. Do we really want to live forever, forever and ever? Forever young, I wanna be forever young. Do we really want to live forever, forever and ever? Perché ti voglio vedere veramente e non esiste un luogo dove non ti torni in mente. E avrei voluto averti veramente e non sentirmi dire che non posso farci niente. Avrei trovato molte più risposte, se avessi che sto a te ma non fa niente. Non posso farlo ora che sei così lontana. Non posso farlo ora, let it be, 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 let it be. This verse was the whistle that let me leave. It's my life, now or never. I only gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open pathway. Like Franky said I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life, if I could, when I'm bored. I could wherever you ignore. I'm gonna fight, pretend no. I could wherever you ignore. Carried my, carried my, no, we carried my poker face. She's got a lot of nobody. Carried my, carried my, no, we carried my poker face. She's got a lot of nobody. No, no, we might don't cry. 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 che si accontenta a gode, così, così, scende notti se sveglio o non sarai sveglio mai, ci vediamo da Mario, prima o poi. Vabbè, ne ho fatta anche una in più, niente, questo era il giochino, se non sapete cosa fare a casa e volete divertirvi un po' e sapete suonare uno strumento, provate a prendere dieci canzoni, o se volete anche di più, quelle che volete o anche di meno, metterli insieme, cercando gli accordi giusti, cercando sempre gli stessi quattro accordi, e create un testo unico e iniziate a suonarlo. Vedrete che verranno fuori tantissime, tantissime canzoni che potrete unire. Un bacio, ciao ragazzi!